Ciao, vi ricordate del teschio che abbiamo fatto nell'ultimo tutorial? Se no, andate a riguardarvelo immediatamente. Beh, da quel teschio è passata un po' di acqua sotto i ponti. Ho creato un personaggio ovviamente stilizzato che attualmente è calvo. Ho in mente di fargli, anche se non mi dispiace assolutamente che sia calvo, però ho pensato di provare a fargli una conciatura. Quindi voglio registrare questo video per fare in diretta mm, appunto la conciatura di questo personaggio in due metodi. Il primo è il metodo che ho utilizzato fino ad oggi, che sarebbe il metodo antecedente Blender 3.3. E poi voglio fare la conciatura con appunto il metodo della nuova versione di Blender che velocizza in maniera estrema, aiuta tantissimo per una conciatura di tipo stylized. Bene, prima cosa che voglio fare, innanzitutto ripulisco un po' la scena, ho già disattivato gli effetti speciali e l'environment, passo in, eh, viewport display e in viewport shading e riattivo gli overlays, disattivo qua tutto quello che non mi serve e per prima cosa questo è chiaramente un personaggio rigatto e posato, la prima cosa che voglio fare sicuramente è metterlo in race position in modo tale da avere tutto molto, molto pulito, ordinato e soprattutto orientato per avere massima facilità nel gestire il tutto. Bene, siamo pronti, disattivo anche qualcos'altro per liberare un po' la scena e disattivo anche il rig. Bene, questo è un punto di partenza. Ok, allora, la prima cosa che come ho sempre fatto per i capelli tipo stylized nei miei personaggi precedenti, è l'utilizzo delle curve di Bézier. Cosa faccio? Allora, innanzitutto, molto semplicemente attivo, cioè inserisco una curva nella mia scena. Quindi fatto ciò io posso controllare la mia curva proprio come se fosse una ciocca di capelli. Vado ad ancorare sulla testa e poi questo sarà la maniglia del secondo vertice del mio ciuffo di capelli. Come faccio a dargli uno spessore? Devo innanzitutto, ho due modi. Il primo è dalle impostazioni delle mie curve e dargli un sotto geometry bevel. Io posso aumentargli lo spessore. Questo chiaramente è un cerchio senza troppe distinzioni, eh, molto molto monotono. Io voglio utilizzare un qualcosa di personalizzato, quindi esco dall'edit mode della mia curva e aggiungo una nuova curva, un circle. Do un nome generico, sets, per indicare che sarà la sezione della mia ciocca di capelli. Quindi anziché round, come ho fatto in precedenza, io passo in object e vado a selezionare sets. Avrei potuto anche digitarlo qua per trovarlo velocemente. Ora cosa abbiamo? Chiaramente la dimensione del nostro cerchio è eccessiva. Posso andare anzitutto a ridurre la sua scala e ora da questa curva posso controllare i suoi spessori. Ora chiaramente io posso modificare quando voglio la sezione della mia ciocca modificando questo cerchio e poi da qua io selezionando le maniglie della mia curva posso fare con Alt S
posso scalare la mia ciocca, oppure posso controllarlo da qua, sotto radius. Quindi posso scalare questo, però cosa succede? Se io volessi avere 0 all'attaccatura, 0 alla punta, ma non avere 0 al centro, dovrei per forza aggiungere un vertice, cosa che non voglio perché in questo momento mi bastano due controlli, molto semplicemente. Quindi cosa posso fare? Sì, ovviamente qua io posso suddividere la mia curva e da qua posso controllare, però vedete come qualcosa di non piacevole sta succedendo perché relativo alla risoluzione qua va ad addensarsi troppa geometria e non voglio che succeda questo. Quindi come posso fare per gestire questa curva? Utilizzo una terza curva. Quindi aggiungo in scena una nuova Bezier curve. Questa è la mia nuova curva che la andrò a utilizzare sotto taper, quindi nella geometria della mia curva principale, che è questa. Come funziona questo? No, innanzitutto facciamo un po' di ordine. Io qua voglio semplicemente queste due curve visualizzate, le isolo e mi metto in una visualizzazione dall'alto. Quindi questa è la nostra sezione che se io, come ho detto, vado a modificare in edit mode, vedo come la mia ciocca di capelli va a modificarsi. Ecco che io posso andare a modificare quando voglio anche aggiungere vertici, aggiungere pezzi senza alcun problema. Ma io voglio controllare gli spessori, quindi questa curva qua funziona come un grafico, l'ho lasciata appositamente nell'origine degli assi in modo da avere x e y, quindi sulle x noi abbiamo lo sviluppo, la distanza, quindi a prescindere da questa distanza qua, noi abbiamo che all'attaccatura, quindi questo è 0, abbiamo questo spessore dettato dalle y, quindi qua è 0. Qua in questo punto qua, che è in percentuale, non so quanto possa essere, circa meno di un quarto, abbiamo il punto massimo, e poi torniamo a 0 a 1, quindi nell'estensione massima della curva. Quindi questo non dipende dalla lunghezza della nostra curva, ma unicamente dalle dimensioni della nostra curva. Quindi qua adesso faccio pulizia. Quindi cosa succede adesso? Se io ritorno alla nostra curva e vi dico che il taper object è questa curva qua che si chiama Bezier Curve 003, ecco che appunto qui ho fatto il contrario, onestamente ho fatto un errore perché è ruotato sulla sede delle Y, questo avrei dovuto ruotarlo, quindi questo in realtà correggo, questa è l'attaccatura, questo è la punta, quindi si sviluppa in questa direzione qua la nostra ciocca di capelli. Quindi ora se io vado a modificare questa curva, ecco che anche gli spessori vanno a modificarsi. Quindi io voglio che questo sia più grosso all'attaccatura e vada ad assottigliarsi invece verso la punta. Ed ecco che io ho abbozzato, diciamo, la mia ciocca di capelli. Quindi io ora qualsiasi modifica faccio a questa curva, quindi la nostra ciocca di capelli, i due parametri, quindi sezione e sviluppo, quindi taper, andranno a modificarsi di conseguenza. Quindi io qua posso andare a giocare con le ciocche. Come detto, questo è il metodo che ho sempre utilizzato, che utilizzo sempre per i miei personaggi. È un metodo
bello perché dà tanta libertà, perché io qua posso anche in edit mode anche aumentare, magari modificare la mia ciocca e ho tantissima libertà di controllo della curva. Poi questa io posso andare, vado a sdoppiarmela, me la posiziono come mi pare. Sto cercando sempre di mantenere l'origine al centro, vado sempre in modo senza spostare, in modo da avere tutti nella stessa origine. È una comodità non che sia fondamentale, però è bene per tenere le cose ordinate. Quindi io qua, curva dopo curva, vado a farmi la capigliatura del mio personaggio. Come faccio poi a gestirla? Perché qua io ho, vi ricordo, un personaggio rigatto, quindi se io adesso rimettessi in posa il mio personaggio, ecco che i capelli non lo seguono. Quindi la soluzione che utilizzo di solito è questa, perché noi le curve non possiamo rigarle, non possiamo palettarle a un rig, quindi dovrei o convertirle in mesh oppure utilizzare quest'altro metodo. Io aggiungo un empty object, lo chiamo per comodità empty hairs, lo vado a posizionare sulla testa e vado a prendere tutte le mie ciocche di capelli che sono andato a mettere in una cartella, in una collection apposita per la massima semplicità. Quindi tutti questi li vado a imparentare al mio empty. L'empty ora posso spostarlo come voglio e i capelli si muovono di conseguenza. Quindi a questo punto io posso riaccendere il mio rig, andare in edit mode e dire all'empty di dire quindi selezionare il mio object mode, selezionare il mio empty, selezionare il rig, passo in pose mode, vado a selezionarmi il bone che mi interessa, in questo caso per me è quello della testa, questo va più che bene, Ctrl P per imparentare bone. Ora questo empty sarà imparentato a quest'osso qua che ha una custom shape, però di fatto è un osso. Quindi ora io torno in object mode, vado a mettere in posa il mio personaggio ed ecco che i miei capelli seguono il personaggio. Qualsiasi cosa io faccia con la testa del mio personaggio, i capelli lo seguiranno. E questo mi permette, a seconda della posa, io posso andare a sempre controllare la mia capigliatura, modificarla a piacimento. Questo è un metodo molto laborioso, è bello perché dà molta libertà, come detto, però da qui a fare una capigliatura completa ce ne vuole parecchio, in nostro soccorso viene la nuova versione di Blender 3.3, che io ho attualmente, quando sto registrando questo video, sono con la versione beta, quindi ci saranno evoluzioni di questo metodo sicuramente. E quindi, il nuovo sistema dei capelli introdotto proprio in questa versione di Blender dà un supporto per i capelli di tipo stilizzato. Quindi vediamo come possiamo fare. Io adesso disattivo quello che abbiamo fatto finora, questo lo mettiamo nella collection che abbiamo creato, anche qua spegniamo il rig perché non ci serve e anche questi li mettiamo qua e voglio eliminare anche queste annotazioni che non ci servono. Bene, quindi io voglio creare i capelli, come vedete qua io ho già la barba e le sopracciglia fatte proprio con questo metodo.
Così come farei per una capigliatura con i sistemi particellari, quindi classica, vado a portarmi fuori dalla mia mesh principale una porzione di testa che dovrà alloggiare praticamente, dovrà ospitare i capelli. Qua chiaramente io ho un personaggio rigatto, quindi ho già una parentela della mesh, quindi dei vertici che andrò a prendere con l'armatura, quindi avrò vita facile, in automatico la mia capigliatura seguirà il rig. Quindi ora vado a selezionarmi un- una porzione del- della testa, anche abbondando, non ha importanza. Seleziono solo metà perché poi andrò a specchiare il- la selezione. Diciamo che siamo spinti anche abbastanza per scendere qua. Ok, ora con Shift Ctrl M specchio la selezione, seleziono Extend in modo tale che venga estesa, quindi le due porzioni siano selezionate, duplico con Shift D e poi con P separo la selezione. Ora io ho questa nuova mesh, io qua ho l'outline, subdivision surface, sì, lo teniamo adesso, anche se non ci servirà, possiamo anche spegnerlo per ora, e questo sarà mm, il dominio su cui creeremo i nostri capelli. Quindi adesso lo chiamo Hair Emission, anche se in realtà non è eh, non stiamo parlando, non siamo nel campo dei particellari. Quindi il nuovo strumento di Blender è proprio questo, quindi io seleziono il mio, la mia mesh su cui voglio far crescere i capelli, aggiungo sotto curve questo nuovo elemento. Poi ho tante curve date dall'add-on extra object, però MTR ce l'avrete di default nella versione appunto sulla 3.3, a partire dalla 3.3. E quindi MTR, e ora pare non essere successo niente, a meno di un'iconcina con queste tre linette che simboleggiano appunto dei capelli, che è apparsa nella mia mesh. E qua infatti curves 003, perché io come vedete ne ho già altre che sono appunto date dalla barba e le sopracciglia. Ora, come fare? Non abbiamo, noi abbiamo qua, Blender ci ha creato un modificatore che si chiama Surface Deform, che è un geometry node, chiamo hairs per comodità, e poi qua abbiamo questa nuova icona sotto l'Object Data Properties che simboleggia i capelli, dove ho poche informazioni. Vedo che vengono emesse da Air Emission, che è la mesh da cui stanno partendo, e rispecchiano le sue UV map, nient'altro. Se vado a guardare nelle modalità di Blender abbiamo Object Mode e Sculpt Mode, quindi abbiamo una nuova, non abbiamo altro se non la scultura e l'Object Mode, non abbiamo un Edit Mode. Sculpt Mode ci permette appunto di scolpire la nostra pettinatura, quindi io con T adesso mi apro il pannello laterale ed ecco che abbiamo questi nuovi controlli che ricordano tanto i controlli dei sistemi particellari per quanto riguarda i capelli, però sono diversi perché noi non abbiamo qualcosa, noi quando creiamo un particellare viene riempita la nostra mesh, poi noi dobbiamo andare a dirgli dove
far andare i capelli e dove non farli andare con il weight paint. In questo caso noi siamo in una situazione differente. Noi abbiamo add per aggiungere i nostri capelli. E come vedete qua abbiamo il raggio del nostro pennello e la conta di quanti capelli inseriamo a ogni click. In questo caso io 1 e a me va bene così, potrei mettere 5, 10, 100. E soprattutto sotto questa tendina curve shape abbiamo la possibilità di controllare la lunghezza, ma io lo voglio interpolare secondo la lunghezza, e soprattutto da quanti segmenti è fatto il nostro capello. Io ho 3 perché l'ho editato quando ho fatto la barba, mettiamo 8 per ora. Quindi se adesso faccio clic sulla mia mesh, ecco che appare un capello corto, però adesso va bene così. Se io andassi a aumentare la conta a un nuovo clic, ecco che ne fa 2. Se metto 5, un nuovo clic, ecco 5 capelli. Io quindi così posso andare a mettere dei capelli in scena. E li vediamo questi capelli come dei poligoni perché io ho impostato, questo è importante, nelle impostazioni della scena sotto curves in default noi abbiamo strand dove vediamo che i capelli vengono rappresentati delle lineette che non hanno spessore, hanno lo spessore di un pixel, quindi sono relative all'inquadratura. E qualsiasi cosa noi facciamo, questi rimangono di uno spessore indefinito. Seleziono strip in modo che Blender le converta in un piano orientato secondo la camera, vedete che ruota a seconda di come io muovo la camera, e mi è comodo adesso per gestire appunto il sistema. Il sistema è gestito appunto dai Geometry Nodes. Quindi adesso mi apro una nuova finestra qua, vado sotto Geometry Nodes ed ecco che ho un sistema di Geometry Nodes dove abbiamo un input, un output e in mezzo abbiamo questo nodo che è Deform Curves on Surface, quindi curve deformate sulla superficie. Ed è quello appunto che noi abbiamo. Cosa possiamo fare per controllare lo spessore di questi oggetti? Quindi la cosa immediata da fare è quella di primo nodo che io vado ad inserire è un sotto curve set curve radius, quindi lo vado ad inserire qui e ora io posso controllare il raggio, tengo premuto shift in modo da avere un controllo maggiore e vedete come qua il nostro raggio aumenta e non diminuisce. E questa è la prima cosa. Qua abbiamo i capelli, vediamo, molto corti. Qua noi adesso ho saltato i controlli qua, però vediamoli. Io qua ho detto add e delete, quindi semplicemente aggiungo ed elimino capelli, controllo la densità lungo nella mia mesh e poi vado a pettinare con comb, non vedo granché perché sono troppo corti. Snake Hook è la meraviglia di questo sistema perché io se prendo, clicco e trascino posso controllare con molta semplicità e libertà le ciocche dei miei capelli. Ecco che posso divertirmi, poi posso aumentare la lunghezza, questo allunga, oppure se premo CTRL accorcio, con pinch io vado a ravvicinare i miei capelli in modo da fare dei ciuffi più raggruppati, quindi è utile quando andremo a fare grooming più avanzato. Puff non fa altro che
scotonare, diciamo, gonfia i nostri capelli, smooth li va a lisciare, quindi va un po' ad annullare quello che abbiamo fatto, però è utile, utilizzo molto l'abbinamento puff e smooth, e poi utilissimo slide, soprattutto in questo, quando facciamo il stylized. Con slide io posso prendere le nostre ciocche e spostarle a piacimento dove più mi aggradano. Ad esempio, in questo punto qua dove ho una cicatrice, io sono andato a spostare proprio le ciocche in maniera molto molto semplice per liberare il campo. Quindi ora andiamo a modellare i nostri capelli prima di lavorare sul grooming. Quindi possiamo controllare in funzione della nostra curva ora la geometria dei nostri capelli. Ora noi chiaramente abbiamo qualcosa di molto grossolano, però io posso inserire con spline parameter, posso utilizzare i parametri delle nostre curve. Quindi inserisco spline parameter con factor, lo vado a inserire nel raggio delle nostre curve. Ora vediamo che sta succedendo qualcosa di folle, perché la scala in automatico è enorme. Quindi io adesso vado ad aggiungere una sotto gli utilities una float curve, in modo tale che con questa curva faccio la stessa identica cosa che ho fatto nel metodo precedente. Quindi questo sarebbe il taper della nostra curva. Quindi abbiamo abbiamo il grafico che abbiamo creato prima con una curva, stavolta ce l'abbiamo appunto con questo grafico che ci è molto utile. Quindi noi abbiamo in questo punto l'attaccatura dei capelli, in questo punto la punta. Quindi io vado a aumentare la sezione all'attaccatura e vado a portarla a 0 in punta. Ecco che già sta cambiando qualcosa. Per controllare questo io aggiungo un nodo di tipo matematico, math, lo inserisco qua, metto un multiply in modo tale che posso andare a controllare gli spessori delle mie ciocche, ed ecco che qua posso andare con numeri chiaramente anche molto bassi a piacimento, e vado a ingrossarli al centro e quindi averli con una certa dimensione all'attaccatura e 0 in punta. Posso aggiungere anche un altro nodo in modo da giocare un po' meglio. Qua non vediamo grande apporto perché abbiamo poca definizione. Ora andremo a modificare questi piani, perché sono dei piani con cui sì, possiamo creare una conciatura, ma non è ideale per una conciatura di tipo stylized. Volessimo una conciatura realistica, potremmo dare uno spessore molto molto basso, appunto 001, e posso andare a aumentare la densità dei nostri capelli e andare a pettinarli a piacimento. È una scelta, chiaramente, ma non è quello che voglio fare per questo personaggio. Io voglio uno spessore maggiore e un controllo del tutto differente. Quindi quello che voglio andare a fare adesso è convertire questi piani in delle mesh. Quindi io utilizzerò il nodo curve to mesh, eccolo qua, che mi permetterà appunto di convertire una curva in una mesh. Quindi vado a inserirlo qua. Allora, da questo momento in poi non ha più importanza che io utilizzi strand o strip, in quanto ora queste
questi capelli non sono più delle curve ma sono delle mesh, quindi non abbiamo nessun apporto, nessuna differenza. Fa la differenza nel momento in cui io sto lavorando con delle curve, appunto con i capelli. Quindi io curve to mesh e vedo che lo spessore è apparentemente sparito. Perché? Perché il nodo mi sta chiedendo una curva per il profilo. Quindi io vado a inserirgli una nuova curva, vado a pescarla dalle primitive, curve primitive, e posso prendere un circolo, un cerchio. Quindi vado a inserirlo qui, vediamo che è successo qualcosa, e qua abbiamo un raggio con una risoluzione di 32 che è assolutamente estrema e un raggio di 1 metro. Chiaramente il raggio è a dir poco eccessivo, quindi cominciamo a ridurre il raggio e vediamo come abbiamo questi tubi che fanno le nostre ciocche qua, vediamo dove sono molto corti, cosa sta succedendo. Voglio attivare il wireframe in modo da vedere cosa sta succedendo. Ecco qua che abbiamo una densità estrema, molto molto alta. Non ci interessa in questo momento. Quindi io vado innanzitutto ad abbassare drasticamente la risoluzione del mio cerchio, anche 4 va benissimo. E poi abbiamo molta differenza perché chiaramente lo sviluppo del nostro capello è in funzione della sua lunghezza, quindi abbiamo che chiaramente più è più è corta la ciocca, più abbiamo densità. Quindi io posso inserire un resample, quindi sotto curve abbiamo resample curve e lo vado a inserire prima, cioè dopo il default curve on surface, in modo tale da, ecco qua, fare un resample della nostra curva. Voglio che sia in funzione della lunghezza e quindi ecco che sta dosando, diciamo, i poligoni nella curva. Vado a diminuire in modo da avere un controllo. Ecco che per ora, diciamo, è sufficiente. Però abbiamo un controllo sicuramente più ordinato ora dei nostri ciuffi di capelli. Quindi con questo metodo possiamo creare un po' tutto quello che ci pare, diciamo. Quindi noi possiamo anche sostituire, volendo, la sezione del nostro capello, anziché un circle, possiamo aggiungere una curva, ad esempio un quadrilatero. Quindi io ho un rettangolo che vado innanzitutto a diminuire la dimensione punto 1, punto 2 adesso per provare, vado a inserirlo sotto il profilo ed ecco che il mio cappello è diventato delle piastre, diciamo, con uno spessore però. E questo può essere interessante, può essere un'alternativa al cerchio. Ora, penso di avere troppi capelli, danno un po' fastidio, non riusciamo a vedere bene quello che stiamo facendo. Quindi adesso vado a mettere qualche altro capello e vado a... Ecco qua, ora vediamo meglio cosa sta succedendo. Quindi questa è la soluzione con il rettangolo, questa invece è la soluzione con il cerchio. Il cerchio chiaramente io qua al crescere della risoluzione, quindi ad esempio con 6 abbiamo qualcosa di più circolare. Posso controllarne il raggio, ecco che crescono le mie ciocche e questa è una soluzione. Un metodo per creare un po' di disturbo, diciamo, nel capello in modo da avere qualche effetto ulteriore
è quello di inserire un fillet radius, quindi io vado a una sorta di bevel sui nostri bordi, quindi io vado a inserirlo qua, compori, e qua ecco che gli edge del mio cerchio vengono suddivisi, quindi se io vado a aumentargli le suddivisioni, ecco che abbiamo un gioco ulteriore, quindi se io tolgo il wireframe, ecco che i miei capelli acquisiscono una risoluzione differente, anche se io vado a mettere il rettangolo, ecco che succede qualcosa, qua si creando un overlap praticamente dei bordi perché il raggio è eccessivo, quindi se io vado a controllarlo, ecco che succede questo, oppure volendo posso anche creare questo, ottengo dei capelli un po' problematici, perché abbiamo delle facce negative chiaramente, però diciamo che adesso questa soluzione per noi ci può andare bene, lo riduco adesso a 1 e quello che voglio inserire è infine alla fine del mio gruppo di nodi un subdivision surface in modo da creare uno smooth di tutto la nostra ciocca di capelli. Manca il, il, il materiale per questa mesh, che quindi andiamo a mettere set materials, inserisco qua e io qua, questo nodo posso metterlo anche prima, è assolutamente indifferente, e da qua io andrò a selezionargli appunto il materiale che andrò a creare. Ora è arrivato il momento di creare, noi ci siamo creati un set di nodi per gestire i nostri capelli, quello che possiamo fare, che dobbiamo fare adesso è iniziare appunto a pettinare il nostro personaggio. Quindi andiamo per gradi. Quindi il nostro gruppo di nodi lo andremo a modificare all'occorrenza e lo cominciamo a nominare in modo da poterlo trovare. Adesso lo chiamiamo AES per ritrovarlo successivamente. Chiaramente in questo sistema noi possiamo anche aggiungere altri parametri, perché no? Ad esempio il tilt, ossia tornando all'altro metodo di gestione dei capelli, quindi con questi capelli qua, io posso con CTRL T ruotare i vertici e creare appunto dei movimenti nella nostra ciocca, cosa che ovviamente noi possiamo controllare in funzione della risoluzione, quindi abbiamo una risoluzione di default di 12, ma aumentandola chiaramente questa diventa più pulita chiaramente. Questo possiamo inserirlo anche nel sistema dei geometry nodes, quindi io posso inserire un nodo. Allora, noi qua abbiamo la parte della mesh, questa invece è la parte che gestisce sostanzialmente le nostre curve, e questa è la sezione della mesh, quindi abbiamo parte mesh, parte curva. Quindi nella parte della curva io vado a inserire sotto curve abbiamo un set curve tilt, quindi io inserendo questo un tilt che vado a controllare, ecco che i miei capelli apparentemente ruotano. Quindi io cosa posso fare? Posso dargli un valore del tutto casuale. Una cosa che ho notato adesso, un errore che ho fatto, io ho ancora il multiply a 0,021 che avevamo prima quando noi avevamo una situazione di questo tipo. Ops.
avevamo, i nostri capelli erano questi, quindi questo multiply ci controllava lo spessore del nostro capello. Io voglio che questo non influisca, potrei eliminarlo perché non mi serve più, ma potrebbe sempre servire, io lo metto a 1 in modo tale che questo non sia più di alcun apporto, quindi moltiplicato per 1 la nostra curva. Riporto le cose come stavano, ora devo controllare gli spessori perché chiaramente qua abbiamo 0,9 metri di raggio, non è sicuramente credibile. Abbassiamo, abbiamo troppo, questo adesso lo spegniamo un attimo da controllare meglio, ecco che 0,02 va meglio, questo lo riattiviamo, riattivo un attimo il wireframe in modo da vedere cosa sta succedendo. Eccolo che così abbiamo i nostri capelli più definiti. Ora infatti è molto più credibile l'effetto, anche qui avevamo 1,27 metri, sicuramente no, e se proviamo così vediamo che succede. Questo lo abbassiamo ulteriormente, sì, qua abbiamo un radius di 0,02, viene un po' male, questo andrebbe controllato al bisogno. Adesso lasciamolo così, manteniamo il circle, poi se andiamo a modificarlo lo andiamo a controllare. Dicevamo, abbiamo il tilt, io qua al tilt posso dargli un valore casuale, quindi io vado a cercarmi random value, vado a mettere collegare tilt, ecco che casualmente sta dando una rotazione in pratica al tilt. Io qua vado a controllare quanto voglio che venga dato appunto da questo tilt, che possiamo creare degli effetti più o meno interessanti. Forse è troppo casuale, possiamo controllarlo meglio, facciamo delle prove con i nodi. Un'altra cosa che possiamo fare ad esempio è creare diciamo dei ricci in pratica, quindi inserire un certo valore di disturbo, come farei con uno shader utilizzerei il noise. Quindi io vado ad inserire un nodo di tipo set position, quindi vado a modificare la posizione dei nostri vertici della curva, e vado a controllarlo con appunto inserisco una texture di tipo noise texture, che va a gestirci l'offset. Sparisce tutto, serve inserire un nodo di tipo vector mat e vado a controllare qua, mettiamo position, che abbiamo un po' di disordine, vediamo se inserendo, eccolo qua, ok. Ora in funzione della lunghezza ecco che si era spostato qua in alto, ecco l'avevo perso per quel motivo. Quindi adesso inserisco un nodo di tipo math, e vado a controllargli la distanza secondo cui dare il noise. Quindi se io inserisco in selection del set position, utilizzo il factor che abbiamo utilizzato per la lunghezza, lo metto qua, abbiamo che il nostro noise viene applicato a partire da una certa distanza, quindi non influendo, quindi lungo questa curva a una certa distanza dall'attaccatura, che potrei controllare con un'altra curva oppure
con questo nodo di tipo mat metto un subtract in modo da poter diminuire la distanza, la voglio uguale per tutti e tre gli assi, inserisco un nodo di tipo vario in modo da poterlo gestire molto più facilmente. Ora vado a controllare la distanza secondo cui viene applicato il modificatore. Questo è chiaramente altissimo, portiamolo a 1, ecco che appunto vediamo dove stanno i capelli, eccoli qua. Ora io posso aumentarli la roughness e quindi la scala, ed ecco che andiamo a creare dei disturbi, possono essere interessanti o meno. Mettiamo il dettaglio, la distorsione volendo, ecco che abbiamo dei ricci, e ora possiamo controllare anche il tilt. Quindi noi col tilt andiamo a gestire appunto questo effetto qua, che probabilmente noteremo meglio con l'effetto piano. Eccolo qua, magari può venire fuori qualcosa di interessante, sicuramente non per questo personaggio di cui ho altre idee. Non annullo quello che ho fatto, mi basta portare a 0 il noise e il tilt a 0, questo a 0, inseriamo qua così. Vabbè, ok, si è staccato, colpa mia, eccolo qua. Qui vabbè, forse è meglio saltare tutto questo e riportare le cose come stavano precedentemente. Ok, questo all'occorrenza comunque ce l'abbiamo. Ora manteniamo questa situazione qua e iniziamo a ragionare sulla capigliatura. Io mi sono fatto un po' un'idea del risultato che voglio ottenere. Questo è un personaggio che deve essere affascinante secondo il carattere che ho pensato. Un personaggio che deve esprimere quasi una sorta di simpatia, ma allo stesso tempo di un cattivo. Non è un personaggio positivo. Parliamo di Ares, il dio della guerra sanguinaria. Tutto è fuorché simpatico, quindi deve essere attrattivo per un certo motivo, da un certo lato, ma dall'altro campo deve essere comunque un personaggio negativo. E sul reference, che prime reference che mi vengono in mente, dalla recente terza stagione di The Boys, il personaggio di Soldatino, o Soldier Boy nella versione originale, è l'idea principale, un personaggio belloccio con una conciatura da bravo ragazzo, diciamo, quando è tutto fuorché un bravo ragazzo, anzi tutt'altro. Quindi diciamo che mi voglio ispirare un po' alla pettinatura appunto di questo personaggio. Quindi veniamo qua e ragionando su come poterlo fare, noi abbiamo diversi livelli di gestione del capello. Abbiamo sicuramente una parte bassa con una lunghezza capelli abbastanza corti, andiamo su una parte intermedia e ciuffi diciamo principali più caratteristici nella parte alta saranno anche quelli di maggior dimensione. Quindi ho deciso di fare quindi 3 livelli di gestione dei capelli. Quindi iniziamo dalla parte bassa. Vado in sculpt mode, vado a eliminare questi capelli qua e vado ad aggiungere un po' di capelli. Partiamo da qua. Posso anche attivare il mirror in modo tale che possa lavorare su entrambi i lati. Annulliamo
quello fatto, mirror, in automatico andiamo su due lati, non vedremo grande differenza. Qui scendiamo un pochino e vado a mettere un po' di capelli. Ora, fatto questo, chiaramente non sono gestibili, questi capelli sono troppo grandi, e questo lo chiamo Hairs livello 1. Quindi iniziamo a ridurre il raggio dei nostri capelli, quindi vado a 001, per ora diciamo che potrebbe andare bene. Spegniamo un po' di elementi che non ci servono, anzi ci disturbano. Ok. E ora cominciamo a pettinare il nostro personaggio. Stiamo utilizzando, come detto, il mirror, che ci permette di lavorare sui due lati contemporaneamente, comunque non noteremo la differenza. E per gestirlo meglio aumentiamo la lunghezza con Groove Shrink, quindi nella parte centrale, e vado ad aumentare la lunghezza. Un po' a tutti. Bene, ora velocizzerò il video e andrò a scolpire l'acconciatura del... Fatto questo primo livello, voglio aggiungere un nuovo livello, quindi con dei capelli più lunghi. Creo un nuovo livello in modo tale da andare sopra questo, non modificarlo. Potrei usare le maschere, perché qua con Selection Paint possiamo mascherare delle parti, anche se è uno strumento che lo trovo un po' difficoltoso da usare, perlomeno questo primi utilizzi del tool. Preferisco avere un nuovo elemento per una serie di motivi, per gestirlo meglio, anche per i materiali e così via. Quindi torno in Object Mode, quindi riseleziono, come ho fatto prima, questo è come detto la prima parte dei capelli, quindi questa la rinominiamo Hair 1, in modo che abbia lo stesso nome del Geometry Node, in modo da avere un ordine ben preciso. Ora quindi seleziono lo scalpo e vado ad aggiungere un nuovo livello di capelli, quindi empty hair, e qua nei Geometry Nodes vado a selezionare Hairs 1, quindi se io adesso vado a aggiungere nuovi capelli li inserirà con il gruppo di nodi che abbiamo creato prima, ma lo duplico in modo da gestirlo diversamente. Quindi adesso l'ho duplicato Hairs 2, questo si chiamerà Hairs
2 e andiamo a, quindi di nuovo, proseguiamo con il nostro grooming. Bene, è arrivato il momento di cominciare a ragionare sullo shader dei nostri capelli. Diciamo che l'acconciatura mi soddisfa abbastanza, è più o meno quello che avevo in mente. Direi che ci può stare come personaggio. E ora andiamo a cominciare a ragionare sullo shader. Quindi passiamo nella scheda shading. Io qua ho già impostato un po' di cose. E la prima cosa che facciamo, attivo la collection scena dove io ho tutte le luci, chiaramente adesso andando in render preview non vedo niente in quanto, cioè vedo tutto molto aberrato in quanto non ho luci in scena. Consideriamo sempre che siamo con uno shader di tipo toon,
lo stesso shader di cui ho già parlato in altri video e che in questo tutorial non andrò ad affrontare. Chi conosce già il mio shader sa già che io qua ho delle luci con delle colorazioni, rosso, verde e blu, eh, che vengono gestite dallo shader appunto in maniera differente. Mentre chiaramente questi capelli qua, non avendo alcuno shader, attualmente sono illuminati appunto dalle luci rosse, blu e verde. Vediamo qua anche il verde. Quindi quello che dobbiamo fare noi adesso è dargli un materiale appunto di tipo, cioè conforme alla scena che abbiamo in essere. Quindi chiamiamo adesso Hair. Allora andiamo qua, eccolo qua, ci disfiamo del principe di BSDF e inseriamo il gruppo che ho già creato in precedenza, sempre lo stesso dei tutorial precedenti a cui vi rimando, nel caso volete vedere come creare uno shader di questo tipo, in cui appunto abbiamo l'apporto delle tre luci rosso, verde e blu. Ho creato, dando a vedere ad esempio sul corpo, un gruppo di nodi che mi controlla appunto le luci, vado a controllarlo io appunto in modo da avere, ho creato un gruppo in modo che sia condiviso da tutti gli oggetti in scena. Quindi tutti gli oggetti in scena avranno che le luci rosse sono gestite dal bianco, le verdi sono questo ocra e le blu sono questo azzurrino. E questo vale per tutti gli oggetti in scena. Volendo potrei cambiarlo, ma voglio solidarietà diciamo in tutta la scena. Quindi copio questo gruppo di nodi, torniamo qua, inserisco e vado ad abbinare rosso, verde, blu. Non sta accadendo niente in questo momento. Io qua ho un volume che viene influenzato dal colore delle luci, lo disattivo ora per non avere influenze fastidiose di questo rosso. E ora torniamo per un attimo nel nostro Geometry Node. Quindi attivo il render preview e vado nel set material, qui vado a cercargli hair, eccolo qua, dovrebbe essere questo, perché ho un materiale hair già utilizzato per la barba, eccolo qua, è lui infatti, e ecco, attualmente è bianco, vado a darlo a tutti i livelli, in questo momento poi lo andremo a modificare, magari se vogliamo, non è obbligatorio chiaramente, però adesso ci è comodo sicuramente lavorare sullo stesso materiale e poi nel caso creare delle varianti. Eccoli qua, ok, sono tutti attivati. Ecco già che in questo momento noi stiamo già vedendo uno shader di tipo toon sui capelli e già onestamente lo trovo interessante, è conforme a quanto c'è in scena, semplicemente con lo shader di default, diciamo, cioè che ho creato di default. Ora io voglio gestire un paio di cose, di dettagli, e nonostante questo, come detto, già mi piaccia, ma vado a dargli un colore ai capelli che sia un castano, la parte in luce non la voglio bianca ma la voglio leggermente bionda, diciamo, ok, e vediamo se dargli un po' di morbidezza
le luci no. Eh, ok, e magari questo proprio nero direi di no, portiamolo su un marrone scuro, la parte in ombra, e abbiamo già lo shade, diciamo che va già abbastanza bene. E quello che voglio aggiungere, come già fatto nella barba, ora in questa situazione qua standard non è granché, però nella scena finale ha il suo perché, ha un effetto di traslucenza. Traslucenza che, scusate, che non ho nel gruppo che ho creato già in precedenza, lo andiamo a fare ora. Quindi io adesso aggiungo uno shader di tipo translucent che vado ad applicare. Ora chiaramente vediamo l'influenza delle luci perché abbiamo è standard, non è toon, diciamo così, quindi utilizziamo il solito shader 2RGB per convertirlo appunto in un RGB e un color ramp per gestirlo, perché mi interessa averlo in bianco e nero perché devo crearmi una maschera sostanzialmente. Quindi vado a gestire in bianco quello che voglio che sia affetto dalla traslucenza e in nero quello che non voglio che lo sia. Ok, mi pare che funzioni abbastanza. Sicuramente meglio così. Ok, quindi questa è una maschera, quindi non mi sta dando alcun apporto allo shade in questo momento. Ora io voglio portarmi fuori questi colori qua, quindi RGB, quindi questo è l'RGB per la parte scura, lo duplico l'RGB per la parte chiara e l'RGB per la parte illuminata. Quindi vado a fare proprio un drag and drop dei colori, e quindi ora se li collego nulla cambia chiaramente perché sono gli stessi identici colori. Ma perché ho fatto questo? Perché io adesso voglio definire un colore della parte traslucente, quindi duplico ancora una volta il color ramp, cioè il colore RGB, e vado a dargli un colore adesso un azzurro per prova ve lo devo modificare. Quindi aggiungo un mix RGB, quindi questo colore ora andrà a mixarsi con il colore base che è questo marroncino, come gestito da questo gruppo di nodi qua che abbiamo fatto in precedenza. Quindi ecco che quello che è bianco, vedevamo bianco in questa maschera ora diventa azzurrino, eccolo qua, lo vediamo meglio. Ora faccio vediamo un po' di dargli un colore magari un po' più ok e più abbinato, diciamo, a quello che avevamo, e quindi andiamo a fare questo, vediamo un po' con altri metodi di fusione, vediamo con ci stanno. Una cosa che voglio modificare ulteriormente però è qua nel translucent, voglio portarlo in constant, voglio aggiungere un livello di suddivisione, andare a gestirlo un po' meglio. Con un livello in più abbiamo sicuramente
una suddivisione più gradevole per quanto riguarda anche la traslucenza, infatti. Ok, bene, direi che funziona abbastanza bene i capelli. Ora possiamo andare a variarli un pochino. Quindi questo è Hair, creiamo una variante, questo sarà Hair, allora l'abbiamo applicato dunque questo è il Hair 3, il principale, quello che vediamo di più è il 3, quindi ok, quindi nominiamolo Hair 3, creiamo un duplicato, facciamo Hair 4. Non sto applicando, io li sto utilizzando sui capelli, ma non vengono utilizzati perché comanda il Geometry Node. Quindi adesso per questi capelli qua gli vado a dire Hair 4. Quindi adesso torniamo in shading e possiamo andare magari a schiarire queste ciocche più sottili, magari facendole un po' più chiare, in modo da creare questa leggera variabilità. Se li portiamo bianchi, ok, e allo stesso modo aggiungerei un Air 1 da dare solamente alla prima parte, quindi i capelli più corti alla base, dove li scuriamo un pochino. Quindi questo sarà Air 1. Ok, così abbiamo un po' di gioco nei capelli. Bene, questo è, abbiamo diciamo completato la fase, ora vediamo un po' come si comporta con, ricordiamo che questo è un personaggio rigatto e posato, ora vediamo che tutto funzioni a dovere. Quindi selezioniamo il rig, quindi selezionato il rig, l'abbiamo messo in rest position, clicchiamo pose position e incrociamo le dita che vada tutto bene. Eccolo qua, è andato tutto per il meglio, i nostri capelli seguono il rig, quindi se io adesso andassi a controllare la nostra testa, tutto funziona a meraviglia. Quindi possiamo adesso riattivare noterete che l'air emission, ossia lo scalpo, l'ho spento e soprattutto ho reso non renderizzabile per non avere problemi di sovrapposizione in fase di render. Quindi riattivo il mantello, riattivo la spallina ed ecco che il nostro personaggio ha una bella capigliatura, non è più calvo come prima. Bene, abbiamo completato questo piccolo tutorial, consideriamo che è in fase di divenire perché comunque è un tool totalmente nuovo, queste sono piccole sperimentazioni che ho fatto, adesso dovevo creare diciamo, la capigliatura a questo personaggio e ho deciso di utilizzare questo nuovo metodo che trovo molto interessante. Con l'altro metodo dei capelli con le curve, che vi ricordo sono questi, ci avrei messo un'epoca a fare tutto questo. Ci avrei messo davvero troppo. Sì, qua c'è troppo viola, ma dovuto alle luci non avrò un'inquadratura di questo tipo, quindi per ora va bene così. Dovrei diminuire sicuramente la traslucenza. Nulla mi vieta però di abbinare anche delle ciocche di questo tipo in aggiunta. Funzionano, potrei anche fare un mix fra i due metodi, nessuno me lo vieta, anzi potrei avere un risultato magari più anche interessante, chi lo sa.
basta semplicemente andare a selezionarmi queste curve, mi vado a dare il materiale Air 3, anche questo. E qua posso andare a controllarmi a piacimento. È comunque qualcosa in più che può dare magari carattere al personaggio o a quello che stiamo creando. Bene, abbiamo concluso, vi ringrazio per l'attenzione, vi saluta anche il mio personaggio. A presto con il prossimo tutorial. Ciao ciao!